Il Ministero degli Interni ha pubblicato l'elenco dei nuovi consiglieri regionali eletti dopo il termine degli scrutini dei seggi in Regione Campania. Nella suddivisione dei seggi alcuni non sono assegnati a causa della suddivisione di genere che prevede che un terzo del Consiglio regionale sia composto da donne. Per il Partito Democratico sono stati eletti otto consiglieri regionali Maurizio Petracca, Erasmo Mortaruolo, Gennaro Oliviero, Mario Casillo, Loredana Raia, Bruna Fiola, Massimiliano Manfredi, Francesco Picarone. In maggioranza il secondo partito è la lista De Luca, presidente che elegge Giovanni Zannini, Vittoria Lettieri, Lucia Fortini, Carmine Mocerino, Paola Raia e Luca Cascone. Italia Viva porta in consiglio regionale quattro membri del partito di Matteo Renzi, Vincenzo Alaia, Vincenzo Sant'Angelo, Francesco Iovino e Tommaso Pellegrino. Il partito di noi campani porta in consiglio regionale Luigi Abbate e Maria Luigia Iodice. La lista davvero partito animalista con Livio Petitto, fare democratico popolari con gli eletti Felice Di Maiolo e l'assessore regionale uscente Corrado Matera a Salerno. Campania libera invece elegge Giovanni Porcelli e Giovanni Savastano, mentre il partito socialista porta in consiglio Andrea Volpe nella circoscrizione di Salerno, mentre Europa Verde Demos elegge Francesco Borrelli e più campania in Europa porta in consiglio regionale Fulvio Frezza. Liberal democratici moderati portano i due consiglieri Giuseppe Sommese e Pasquale Difenza, due anche per centro democratico Giovanni Mensorio e Maria Raffaella Pisacane. All'opposizione nel centrodestra, oltre al candidato presidente Stefano Caldoro, ci saranno tre consiglieri di Fratelli d'Italia, Michele Schiano, Di Visconti, Marco Nonno, Nunzio Carpentieri e Alfonso Piscitelli, mentre Forza Italia porta in consiglio Annarita Patriarca e Massimo Grimaldi. La Lega elegge Severino Nappi, Attilio Pierro e Giampiero Zinzi, mentre l'unione di centro elegge Gennaro V. Per il Movimento 5 Stelle fra i banchi regionali Valeria Ciarambino, Vincenzo Ciampi, Gennaro Saiello, Maria Muscarà, Luigi Cirillo, Michele Cammarano e Salvatore Aversano. E infine l'unione di centro elegge Gennaro V.